Non muovetevi da qui! Torni a scontare! Che situazione è in diritto! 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 Fantastico! Scudo Master Chef! Controllatela! Prendiamolo! Ottimo! Scudo Master Chef! Fantastico. Attenzione! E faccio il punto. Ehi! Come here, I got it! Ehi! I got it! I got it! I got it! I got it! Ehi! Oh, yes! I got it! Ehi! Ciao, ciao! Do you want me to get ready? Come here! Come here! Who is going here? No! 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 Ah! Ado sinistra. Sulla destra, sbrigatevi! Sulla destra, sulla destra, sulla destra. Sulla destra, sulla destra, sulla destra. Sulla destra, sulla destra, sulla destra. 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 Sulla destra. Sulla destra. Sulla destra. Un momento, devo rifornirmi. No, no, no! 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 No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no Grazie a tutti A volte vincuino, a volte anche Così proprio non va Grazie a tutti Prima di fare qualche domanda Ma questa funzione purtroppo l'hanno cancellata dal gioco Grazie a tutti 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 E inserire un commento ironico sulla morte del rito Grazie a tutti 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 Grazie a tutti